Oggi ho mangiato le gelatine di Vinci Le ho mangiate tutte perché ne avevo voglia Vinci non sapeva nulla Quindi ho fatto svenire Vinci con l'odore dei miei piedi Ed ho creato un piano affinché non si accorgesse di quello che avevo fatto Ho messo due gomme appiccicose sotto le sue pantofole Poi mi sono avvicinato ad un albero di fragole Ho preso le fragole E con queste fragole ho creato una ricetta per fare le gelatine Ci mancava qualcosa? Giusto! Ho preso le caramelle gommose che erano nella mia scarpa Ed ho mescolato Ma l'odore ha svegliato Vinci Che voleva correre in cucina ma non poteva E avevo poco tempo per finire la missione Poi ha tolto i piedi dalle pantofole Ho messo le gelatine in frigo E mi sono nascosto per vedere la reazione di Vinci Spero non se ne accorga Quando ho provato la gelatina gli è piaciuta! Iscrivetevi se ho ingannato Vinci Caramella gigante Vs Caramella piccola Sì! Vediamo cosa mi esce Piccola! A me tocca Gigante! Una caramella squalo piccolino A me è una caramella squalo gigante! Lasciate un mi piace se vi piace Adesso vediamo cosa mi tocca! Gigante! E vai! A me? Piccola! Un verme gigante! Un verme piccolo! Lo volevo gigante! Ultimo turno! Vediamo! Oh piccola! Gigante! Yeah! Oh volevo quest'orso gigante! Che ro' Che ro' Ah mi? Sì! Udici! tracks